Lo so che voi prendete tutte le cose non sul serio, ma a un certo punto ho bisogno della vostra collaborazione, perché questa è una canzone che parla di un dramma vero, di una persona che soffre veramente. Quindi, per favore, ho bisogno di un'atmosfera alla Carmelo Bene e di luci profilattiche. Del paese si era follemente invaghita di me. Quale piacere era sentirla barbicata allo mio braccio la domenica mattina, quasi trasportati a peso dall'invidia dei miei concittadini lungo la strada principale del villaggio. Essa maestosa salì alle scale della cattedrale, stretta da parco tessuto, aveva delle curve che sembravano il circuito di Indianapolis. Persino il parroco, vedendola entrare in chiesa, dall'emozione inghiottiva 48 ostie. Il mio datore di lavoro mi disse: vanno in città a fare un corso di perfezionamento. Io andiedi, e in quella settimana di assenza essa mi fece diventare sempre più somigliante ad un alce. Io male la presi, fui ricoverato in un ospedale psichiatrico, ma ora, dopo amorevoli cure, sono perfettamente guarito. Solo qualche effetto collaterale è rimasto. Nelle notti solitarie io intingo la penna d'oca nello mio sangue e, aperta la pergamena di pelle umana, vergo parole che memori ancor son di un dolor che mi squassa il cor. Cara Ughe, quando riceverai la mia pistola, se tu fosti intelligente non ti sarei bisogno di dirtelo, lo capestri da sola. È inutile che tu vadi a zigare da tua madre e ci dichi la tua inversione dei fatti. Oh, come mi fai soffro. Sarebbe stato meglio che non ti avessi mai conobbi. Ma chi l'avrebbe mai creso quel giorno che entretti nel basilico con te a volare con le nozze e tu mi giurasti amor vital naturante? Ma la femmina, ma la sierra, ma la ghegna, busaona! Il mio cor feretti e io ti dicei: Ughe, forse ti manchi a qualche conforto conmigo? TV Color, no? E allora, in fragrante sulle piazze del letto con un astraneo, cosa favi? Cosa favi? Ce lo dico io cosa stavi fando! Formicavi, linfomane! Meno male che non abbiamo prolo. In ogni quandunque io ho insultato il mio avvocato che mi dirà il obiettivo da perseguire. Però, Ughe, l'ansia che c'è in me mi prostata. E la mia mente vaca a quel dì che tu mi dedichesti un chanson titolato Birra. Sfolgoravi nella tua venenza e la tua voce sgorgogliava come un zampillo. E ballavi il baiò e messa ste un coiò. Scusimi il mio nostalgiare, io divago sempre. Mi chiamo nel dottor Divago. Ciance alla banda, io passerò a cerei i dettati burocratici.
a stretto giro nel posto ti inumerai il segno dei rimenti, così potrai condurre una vita agiata o dove preferisci. In quanto a Dio, me insomma, andi come andi, la barba me la farò da sé. Come dice l'avverbio, meglio solo che fa per tre. In caso divorzio, non farò come Hermes, che lui ha un contratto con una malattia venerea e adesso, poveretto, è filatelico. Uga! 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 No! Goodbye!